Cambiato molto ma non per Predax Perché lo trita da lontano bimbo Ma prende la vita di quello bro Mi fa Prende un altro kill 7 a 0 FIFA kill ancora Mamma mia ragazzi Ma che cazzo sto avvenendo FIFA kill FIFA kill ancora Sontuosa kill Signore e signori Prima Godwager Predax Contro FIFA kill Let's go Vediamo entrambi la safe che chiude verso pick Entrambi Tutti e tre con la skin Quattissima Eccoli qua li sto avvenendo infatti Entrambi con la well gun Entrambi si buttano verso il basso Ricordiamo Predax che sta cercando di spotare subito Un punto FIFA kill invece che si butta Subito a capo fito In quel di maenz Cerca di vedere qualcuno Non c'è nessuno Va a lutare le placche pibbo Andiamo subito a cercare di pushare Le azioni vanno a lutare Ricordiamo ad entrambi che non si possono giocare I gettoni di rinascita Un po' più blando Un po' più blando Sì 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 un po' più blando Vuole studiare anche un po' l'avversario Cercare di capire Come giova lui Anche secondo me Non conoscendolo Secondo me non conoscendolo Non va Non va dritto Ah tra l'altro adesso ci sono i cecchini Bravo Un ragazzo scrive Giustamente vini spedisce A porre dei cecchini Ora che ci sono È vero perché il tre linee Rispetto all'altra season Adesso è più forte Quindi stare troppo fermi su un punto Come fa FIFA kill bro Potrebbe rischiare Potrebbe rischiare molto Potrebbe rischiare di prendere Una catapecchia in testa bro Predax vuole giocare questa tattica Potrebbe essere quella vincente Molto fastidiosa Vuole giocare di astuzia Bella Mamma mia FIFA kill Immobile Questo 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 anezeta immobile Un laser Un laser Non l'hanno pacciato Il suo non l'hanno pacciato Soprattutto con 50 colpi Dall'altro Dobbiamo vedere dove sono Fedax c'è uno sopra Prende subito la seconda kill FIFA kill 2-0 per FIFA kill Che salva tra l'altro Secondo me pure un po' Fedax Perché c'era sopra le spalle Che ne pensi Intanto tre giocatori sotto A FIFA kill FIFA kill cerca di prendere subito Lo spot che abbiamo già visto Prendere più di una volta Lo sta prendendo adesso Due che si scadano FIFA kill tranquillamente Dall'alto Cercare di questa È proprio una tattica Vedi Pippo C'è comunque Ce l'ha proprio C'è una cosa sua Ha usato la stessa Tattica con Aidan Lo stiamo rivedendo adesso Di proporre La stessa identica cosa Fedax ancora Che cerca di intare Dei colpi ingenti Fedax Volevo usciare la casa Ricordiamo La tattica di FIFA kill Che è sempre quella Di giocare in high ground D'altra parte Fedax non ha Non ha un'arma fortissima FIFA kill Che rischia di andare in giù Ma prende altri Due kill Sontuosi dall'esterno Vediamo Vediamo ancora Ne vede un altro Fedax Bravissimo Bella Fedax Questa kill Sull'altro 5-4 4 kill di vantaggio Ancora Fedax che deve fightare Li sta sentendo fightare Vorrebbe entrare Sta aspettando Vuole aspettare il momento giusto Per prendere il fight Seguiamo un attimo Fedax Fedax che fa il salto Il jump Lo aspetta Ancora lui Si escinga Bello il rest La kill è presa Non la prende La dà l'avversario Purtroppo kill Scammata dal gioco Questa potrebbe essere Una seconda kill Buonissima D'altra parte FIFA kill ancora Che trida In high ground Bravo Fedax che ne prende un'altra La vannoccato prima 5-2 Siente un rest Subito FIFA Che cerca di entrare Ne vede FIFA Che si sposta Prende la kill ancora Ne fa un'altra La chiude ancora lui In close FIFA kill risale sopra Adesso io dico Come fai a essere così sicuro Di salire in questo punto Airfield un posto del genere Quanto è rischioso Farò una cosa del genere Quanto è rischiosissimo Però sai cosa Ha Della sua Il bordo safe Di conseguenza Lui vuole giocare Fino alla chiude L'ha visto L'ha visto Infatti Guarda si ferma subito L'ha visto L'ha chiamato Scendo subito E conferma subito La settima kill Predax viene busciato Purtroppo Viene buttato giù All'ultimo Un po' fregnente Un team di 4 Sudari che slidano Come le mierde Sempieterna Vidalogo con le diamanti Lo busciano direttamente Dal diamantello Questo è importante FIFA kill ancora invece Lui sta nel chilling Tranquillo Prende la kill da lontano Vediamo Predax Fa la kill tranquillissima Del gulag 7 a 3 Troppo lenti i golpi È cambiato È cambiato molto Assolutamente È cambiato molto Ma non per Predax Perché lo trida da lontano Mamma mia Che laserata Il Predax Sono in azione 7 a 3 3 kill di vantaggio Per FIFA kill Mamma mia bro Che cazzo È laserata che ha tirato Ancora Bello Non vale meno in zoom Hai visto come ha fatto Sì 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 I primi colpi Non li ha tirati Con il 3x E poi l'ha finito Con il 3x Vedi Esatto sì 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 L'allontano Con la mira La rimette poi dopo Dopo che la Ancora una craccata Sì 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 Forse non so Non so per quale motivo Sicuramente a livello tecnico C'avrà un motivo Forse per quanto riguarda L'eam assist Non so Pibo Questo me lo devi dire tu Se c'è un po' più E i massi Per quanto riguarda Questa cosa Ancora Ancora Deve ricaricare all'ultimo Mamma mia Deve stare attento a destra Scende subito Piano piano Va in puntamento Rischia tantissimo Qui però lo deve fare Però lo deve fare La vuole prendere La prende Deve subito andare via Ricordiamo che c'è un team a destra La macchina è importante Subito kiwappa La posizione La safe che si stringe Ancora FIFA kill Con 7 kill Per l'ex sta giocando bene Ricordiamo che è Un svantaggio Bravo Bravo qui subito A scendere di un passo Ma prendere la kill Sempre su quel Il tizio corda FIFA chi viene sparato FIFA chi Il contratin di sudati Deve stare molto attento Subito si sposta Ancora lui Nico dall'altra parte Anche cerca subito Di scappare Chi va a fare questa posizione Prendere il high ground Tiriamo a chi di che è ancora qui Ingenti danni Lo butta giù Lo va a confermare In trami pingalo pochissimo 32 Bravissimo Predax sulla kill Lo buscia ancora Predax ne vede un altro Predax mi chiede un altro Bravissimo anche qui Predax 2 su 2 8 a 6 2 kill di vantaggio Ne sente un altro forse Lo vede Sale Predax vuole andare cattivo Dall'altra parte FIFA chi l'ha anche Nova 6 3 kill di vantaggio Un camion che gli va sotto Entrambi stanno giocando benissimo L'obito sta anche il FIFA kill Un altro kill bellissimo Oddio FIFA Si salva all'ultimo Il photo finish Deve costituire A costituire a usare una cosa Non ha più placche Non ha più placche C'è un team sotto L'arma non è delle migliori Per combattere in close Vediamo se Predax si aspetterà Nientro sedo Una granata Purtroppo che si attacca L'hanno sbagliato Un camion lo buscia FIFA kill Potrebbe salvarsi Mamma mia FIFA kill Destra e sinistra Si salva all'ultimo Il photo finish Dall'altra parte anche Predax Però sta messo malamente Meramente male Vado a seguire anche Predax Tutte e due Oddio Predax all'ultimo Prende la kill Incredibile FIFA kill sta scappando La presa prende la kill FIFA kill con uno di vita Sta scappando Cerca di andare via Mette subito il coso Per bloccarsi Apri il soldo E me ne vado Mamma mia Mamma mia signori Che gatto bro FIFA si è salvato all'ultimo Predax con Con un due di vita bro Due di vita Dieci a tre Tre kill di vantaggio Per FIFA kill Più il gulag Importantissimo FIFA che sbaglia è Lend Lo vedelo FIFA che sbaglia è Lend E viene punito Viene punito Viene punito Lend sbagliato ragazzi Una scivolata E sei morto Per una volta che non prende la ground Predax deve prendere tempo adesso Deve prendere tempo Predax E sperare Guarda Predax Lo vedo a sinistra Non lo vedo a sinistra Lo vedo adesso Mamma mia Un elicottero Predax C'è chinato No No Oddio Oddio Pimbo Pimbo che cazzo è scherzo Oddio Che muovo Oddio mio bro E forse non avrei scelto Questo lato qua Nemmeno io Pimbo Nemmeno io Però forse vuole prendere il camion bro Si riesce a prendere il camion FIFA kill FIFA kill Vinci Metà vita assurdo Bravissimo FIFA kill Se la porta a casa Nico Nico Prende una ghida importante Nico Lo conferma Nico dietro Non può fare niente Mi sa Vediamo Nico Viene noccato Vediamo se il selfless Mi può cambiare qualcosa Il camion Nico Il camion Vediamo se riesce a prendere il camion Non lo vuole prendere Ma prende la vita di quello bro Lo distrugge Madonna mia Predaxone Bellissima questa kill Unici FIFA kill Deve prendere l'altro Seguiamo un attimo Predax Importantissimo questa kill Bravo Vediamo se riesce a confermarla Fuori safe Non lo vede No No Nascosto dietro la roccia Peccato Peccato per Nico Peccato Predaxone Bellissima giocata Vediamo Vedo la vita che vale FIFA che sta scappando Lo stanno shottando Mamma madre santissima Il blessed Il blessed senza biastre Ma scappa Via Si dà Vediamo se decido di inseguirlo Predaxone dall'altra parte Si splotta e si splitta Lo vede Predaxone Un altro sopra il tetto Ne vede due Predaxone addirittura Cerca di prendere la ground Ancora Predax Vediamo poi Cerca di prendere la kill Predax Boom si posiziona Ne prende uno Va subito all'altra mila Ne prende un altro forse Ne prende un altro Ne vedo un altro dall'altra parte Deve confermare C'è un altro bagno di bussa Predax è rischio Sì solo per lui Lo chiudono in 30 Si resta Vediamo se riesce a scappare Da questa situazione Buttissima E lo conferma No Guarda che portai Sì solo Vediamo le wager FIFA Tra l'altro È ancora in giro Con la pittolina Flashato Flasciato Ma riesce uguale A fare la kill Mamma che paura bro Mamma che paura Vediamo se riesce A prendere kill A sto giro Forse le prende A sto giro le prende Predaxone A sto giro le prende Li mangia 4 a 2 Predax Bravissimo Questo loadout Secondo me È uno dei più brutti Di sempre Di sempre bro Di caldera Per il semplice fatto Che c'hai il leone sopra E qualsiasi arma Tu abbia Se sei sul leone Hai vinto Sì Per leone si intende Quella roccia sporgente Che vedete A A A A A A Vediamo un altro elicottero Vediamo Predax Il killer degli elicotteri Il killer degli elicotteri Colpisce ancora E ammazza un altro elicottero Predax Dio santo Sta spappolando Tutti gli elicotteri di caldera Lasciacene uno Vediamo un po' Vediamo un po' Vediamo un po' Vediamo un po' Predax Sì Sì FIFA FIFA va giù FIFA va giù FIFA va giù bro Va giù bro Non l'ho visto Mi spavano da sopra Guarda Guarda Predax Predax ha visto È morto sopra Scappo Me ne vado subito Guarda Guarda come divappa subito il posto Ha visto che è andato giù da sopra Non so se hai notato Che I ragazzi intorno Di pick Hanno distrutto tutti i palloncini Appena hanno visto che Bella la kill per Nico Un'altra kill Scusami se ti intrometto 6 Un'altra kill per Nico Vediamo FIFA kill Deve vincere questo Gulag FIFA kill Ancora nel Gulag FIFA kill FIFA kill Per un attimo Ci ha fatto tremare Ma porta kill Predax Da un'altra parte 3 per un'altra 7 kill per Predax 3 per FIFA kill Deve rimontare Entrambi senza Gulag Ricordiamolo Fibbo Bruttissimo questo buco di culo Della mappa È letteralmente un culo Cerca di spostarsi Ne vede uno Predax davanti Lui a destra Che scende col paracadute Lo vede ancora Predax Bella lightata Adesso il give up Decide andare dall'altra parte FIFA kill Deve recuperare la partita Va a prendere le armi FIFA kill Senza Placca C'è un team qui sopra Pibbo Lo vede adesso Lo vede adesso L'hai visto Sta scendendo uno Predax è rischiosissima Rischiosissima questa giocata Viene sparata dall'alto Deve placcarsi FIFA kill lo vede FIFA kill forse lo aiuta Anche in questo caso Lo sta aiutando Lo sta aiutando FIFA kill ancora lo aiuta Cerca di entrare in safe Vediamo Predax si posiziona Vediamo ancora Sta aspettando FIFA kill Vedo un altro Bellissima Peccato che va in cover Perché aspettava FIFA kill giù FIFA kill giù Viene confermato 1-1 signori 1-1 Tra i miei Mainz Mainz regà comunque Nelle wager È una meta Ambitissima bro Pare veramente Cioè È la Sardegna Cioè è la Sardegna Dell'estate Cioè vanno tutti qua Gallipoli Gallipoli e Mainz Vanno tutti qua Vanno tutti a Gallipoli Allora da oggi Gallipoli Gallipoli non sarà più Mainz Ma sarà Gallipoli Vediamo intanto Prendo una kill istantanea Il mitico FIFA kill Ti sposta dall'altra parte Predax Se cerca di trovare qualcuno A sua volta Lo vede Rischia Lo conferma Ma la macchina lo acciacca Subito Viene acciaccato Ne vede un altro sopra C'è un cecchino E il cecchino è infatti Hitta Il cecchino è hit Un'altra volta Due hit del cecchino Che non lo buttano giù Ricordiamo L'avevamo detto La season prima Non c'erano i cecchini È stato noccato È stato noccato È stato noccato È stato noccato Da un altro team Deve scappare Andiamo a cercare di sforzarsi Viene buttato giù L'avevamo detto però Pibbo L'avevamo detto La season prima Non c'erano i cecchini Era difficile Vediamo questo Gulag importante Lo vede Bravo Predax La butta giù 2 a 1 Vediamo ancora se FIFA kill Il nostro Bibbo Riesce a vincere Vediamo FIFA kill Importante questo Gulag Lo sente Spara in prefire Lo sente dietro FIFA che è ancora lui Non lo vede Bruttissimo Questo Gulag Molto affidista Viene buttato giù 2 a 1 2 a 1 2 a 1 Non avevo visto Pensavo che fosse a 2 Porca troia Predax Predax pazzo Bro Predax pazzo A pick bro Pazzo Non vede nessuno Mi serve l'acqua Se mia madre sta guardando la live Non posso lasciare il commento Ma ho bisogno di acqua Né Predax Né FIFA Predax si spara Guarda come gli stile la kill FIFA kill Guarda pronto Ciao sono FIFA kill Tu spari Io ti rubo la kill E qui E qui forse si vede l'esperienza Anche un po' Della Godwager In questo caso Di prendere vantaggio Grazie mamma Incredibile Addirittura la brocca Uguale 3 kill 3 a 0 per FIFA kill E' partito col piede giusto L'abbiamo detto cecchino Un altro cecchino Un altro cecchino Eee Guarda subito Oh a sto giro chi va Ti sposta a destra Un altro cecchino ancora che punta FIFA kill Torna indietro Valde il puntamento Bellissima kill di FIFA kill Hai il cecchino Non mi interessa Io ho l'NZ Con tre colpi Sei morto Salman direttamente dalla sua torre Gli urugai dove cazzo sono Signore e signori Gli ente andranno in guerra Ma in questo caso FIFA kill Li sradicherà tutti Uno a uno Eccone una Ne vede un altro di ente Che sta scappando Insieme a Bilbo Baggins Vediamo ancora l'altra parte Predax invece In quel di filta Ancora con 0 kill Bravissimo FIFA kill Bravissimo FIFA kill Ne fa un'altra quasi Predax deve give appare Non c'è nessuno Nella sua relazione Ne prende un'altra Da 3 km Va di single shot Tap tap Deve ricaricare Ancora un rest Prende una kill Ne prende un'altra Oddio L'hanno busciato L'hanno busciato Lo busciano Ne fa Prende un'altra kill 7 a 0 Parte con un'altra marcia Dice ok 2 a 1 Predax Un attimo Ok stai calmo Io sono il king Boom Entro così In questa partita 7 a 0 7 kill di vantaggio Predax non sta fightando minimamente A 0 danno E invece sì Adesso sì Adesso sì Ne vede due Ne vede due Ne fa uno Deventare Boom Qua è shottato NZ subito Team di sudati Predax è bellissima Questa kill di Predax però Bella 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 Comunque da notare Come col cambiamento Del meta dei cecchini Si deve anche cambiare un po' Il gioco Cioè se fosse stato per FIFA bro Sarebbe stato inquadratore 3 per 3 anni FIFA kill ancora Mamma mia ragazzi Ma che cazzo sto vedendo Un tri da carne Cambia subito l'arma Bella la grana Per prendere tempo Sulla far uscire Il giocatore Cerca subito di sfuggare Verso sinistra Fa finta di aprire la porta Cerca di prendere le ground Ancora Lo vedono Spare in prefire Sale sull'uomo tetto Ancora lui Cerca di prendere placche Sono più di una persona Che stanno aspettando Vediamoci Cerca di fare qualcosa Lo vede sopra FIFA che è chiarissimo Predax Mamma mia FIFA kill Lo buttano giù Ricordiamo che però C'è ancora il gulag Predax dall'altra parte 3 persone su di lui Predax Predax rischia tantissimo Predax rischia tantissimo Predax rischia tantissimo Continua a pushare Rischiosa questa giocata Però deve andare Qua deve fare qualcosa Deve fare qualcosa E lo deve fare adesso Lo deve fare adesso Ma non può niente 2 a 2 FIFA kill La porta a casa Ancora FIFA kill Predax Che cerca di prendere Quel di pick Senti Delle persone che si stanno sparando Deve approfittarne Sale E vede non può sparare però Aspetta fino all'ultimo E non spara Lo vedi che ha rallentato Un po' il gameplay FIFA Sì ha rallentato il gameplay Volendo giocare Sotto un'altra zona Bravo Predax però Qua bellissima Questa kill di Predax Un questo n0 Senza mirino Cattivissimo Forse ne vede un altro Predax Non l'ha visto Di da destra Non l'ha visto Predax Rischia tantissimo Mi sembra di aver visto Uno col beretto rosso E il muro Vabbè Regà Sembra un tizio palestrato Predax però è ancora lui Il capo dell'elicottero Predax prende una kill Predax pone il Predax Ne prende due Predax Bravissimo Belle queste kill Ha solo 18 colpi in canna bro Un silenzio di tromba Un silenzio di tromba 12 colpi in canna Devi tirarlo All'Owen Belle queste kill di Predax bro E vede un'altra Predax Ne vede un'altra sotto Lo avvi Lo avvi di FIFA kill Aiuta Predax in questo caso Perché lo stanno per pushare Vediamo ancora Predax Va al puntamento Predax però Viene tritato Deve cambiare subito l'arma Ci va a placare Ancora vede Vediamo se gioca il silenzio di tromba In questo momento La stunna che non va a secco Predax Purtroppo Non so perché Non ha cambiato arma Dall'altra parte Jerry butta giù Perché non ha cambiato arma bro Non credo che non voleste cambiare arma Credo E la placca forse Gli ha bloccato l'animazione Esatto Esatto Penso anch'io quello La placca gli ha bloccato l'animazione Può succedere Vediamo Vediamo Bravo Predax Bella kill su questo Predax FIFA kill penso che abbia qualcuno sotto Infatti sta giocando in high ground C'è un res Vediamo se riesce ad andare a prendere Deve controllare bene Perché è rischiosissimo Prendere il lodi FIFA kill sta scudando il cielo FIFA kill Con i suoi occhi di falco Ne vede uno Lo vuole buttare giù Eccolo subito FIFA kill Subito FIFA kill Con una kill incredibile FIFA kill FIFA kill ancora Sontuosa kill 3 a 4 Predax ancora L'altra parte Quale prende un'altra kill FIFA kill In stile la kill Per la prima volta Per la prima volta Ho visto un uomo Prendere una kill a Predax Ne prende due FIFA kill 5 a 4 Li stanno sparando FIFA che deve stare attento Si posiziona Due kill stilati di FIFA kill Per la prima volta Vedo qualcuno Pibbo ti giuro Stilare kill a Predax Ti giuro La prima volta che lo vedo Questo perché Questo perché Predax in quel momento Doveva ricaricare E FIFA ha continuato a sparare Oddio Bruccio l'elipottero Ne prende un'altra Un'altra stilata La parte di FIFA kill 4 a 4 Ancora FIFA kill qua Deve confermare Però mi sa che si sono restati Si sono restati Ma come l'ho detto Ne butta giù subito un altro Però Ne butta giù subito un altro Perché si è lì nel ground Vediamo FIFA kill ancora Minchia FIFA kill Comunque posso dire che Ha masterato di nuovo l'NZ Mi pare che sta usando l'automaton Un'altra kill 7 a 4 Tutti e tre per FIFA 7 a 4 Ne vedo un altro Rischiosissimo questo Sai perché è rischioso? A me sta roccia non mi piace Non mi piace Non mi piace Perché poi Ti trovi vinciato da sopra sotto Però si sparano Vediamo Nico Bravo che va in puntamento Ne vedo un altro Qua è tosta Se la rischia Se la rischia va cattivo Va cattivissimo Lo sente? Lo prende? Aspetta Pazienza E la butta giù Ancora FIFA kill Va in puntamento Anche lui come Predax Prima spara col tre pera Hai visto Pibo? Sì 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 Perché Perché hai più aim assist All'inizio Predax è giù Predax è giù Cecchino FIFA kill Prende il punto Prende il punto FIFA Lo vede che sta scappando Lo vede che sta scappando Lo vinta Lo glacca ancora Bellissimo Questa spragliata da parte di Predax Che tiene alla perfezione il nemico Lo vede ancora Predax Ancora Deve cambiare l'arma forse Insiste Peccato questa potrebbe essere una free kill per Predax Sì invece credo sia scappato Si salva con 18 HP Dall'altra parte Forse sta fai dando FIFA kill FIFA kill Fai da FIFA kill Ha quitato quel ragazzo 100-100 bro Ha quitato 100-100 Sì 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 La land di Picca lo seguiva questo qui Vediamo FIFA kill Vende un'altra FIFA kill Ne vuole vendere ancora un'altra Predax solo sta fai dando RNG totalmente a caso regà Purtroppo Predax ecco qua Un'altra cosa Quando un altro c'ha la cassa Guarda quanto farm rispetto a te La cassa sopra Per questo io dico Mai gioca troppo splittati bro Mai gioca troppo splittati No soprattutto all'inizio Come ha fatto all'inizio infatti Predax Lui giocava attaccato Ma è troppo conveniente bro Non puoi staccarti Capito? No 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 Non puoi staccarti Anche per il semplice fatto che Se davvero si va dall'altra parte Della mappa Come in questo caso Ti trovi a rincorrere un match Visto che FIFA Hai visto Ha già preso 4 kill di vantaggio Perché ha le sue armi Oh E butta giù uno Incredibile Ancora FIFA che si sposta RIGA FIFA kill FIFA kill Tutto un team che rispara FIFA che rischia tantissimo Deve scappare FIFA kill Rimane con uno di vita Mamma mia The blessed The blessed La FIFA kill però FIFA kill FIFA kill ha tutto un team Che li plana in testa Ha tutto un team di sudati Forse Ma non sanno che dall'altra parte C'è FIFA kill Bellissima sta kill di strafe Predax ne vede un assist Predax rischia tantissimo Qua vediamo se riesce a fare qualcosa Di importante Predax Bellessi Non riesce a prendere la kill Le serpentina Mi la nega Ancora serpentina Non riesce a prendere la kill Incredibile Non riesce a prendere la kill Incredibile E viene buttato giù Dal co Mamma Ma quanto gli ha sparato A quello Raga 1000 hit bianchi Mamma mia serpentina Quanto è forte Anche lui purtroppo Forse l'emassist Non triggera troppo La metto Il FIFA kill viene Laserato Lo vedi Bravo Nico Infallibile nel gulag Bravissimo Visto Appena lo vede Non insiste Cambia direzione Va subito a puntamento Vediamo FIFA kill Li plana Li plana Letteralmente Un fissi addosso FIFA kill A ridirarsi un attimo Ricordiamo ancora il gulag Mi spara la FIFA kill Lo vede Va per colpirlo Ancora FIFA kill Va serpentina Anche per lui Fastidiosissimo FIFA kill Viene chiuso Dall'altra parte Prende una kill Ma viene chiuso Dall'altra parte Predax è rischiato tantissimo Si rindeva ad andare Predax Vediamo se riesce a scappare Si abbassa un'altra volta Predax Al fondo Finisce all'ultimo Mamma mia Situazione scomodissima Per lui Questo È brutta brutta Bruttissima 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 Abbiamo ucciso Dal professore Dal professore purtroppo là E quindi GG per FIFA kill GG Oh my god I thought I just lost